Benvenuti amici della Lega Calcio 8, allo Sport City va in scena l'8ª giornata della Serie A. Si affrontano Professione Casa contro Lazio. Ah, bene quella. Avanza la Lazio, sulla sinistra palla per Striani si gira, va col sinistro, deviato, la palla resta lì, Lana ed è il gol della Lazio. Vantaggio per i biancocelesti, 1-0, Lana davanti al portiere, non poteva sbagliare, 1-0. Avanza la Professione Casa, Maschietti, finta e controfinta, allarga per Dinardi resiste alla carica, Dinardi va sul sinistro, Dinardi! Che gol di Dinardi! Sinistro sul secondo palo, bellissimo gol del pareggio del Professione Casa, 1-1. Avanzano i padroni di casa, palla verso il centro, disimpegna la difesa biancoceleste, sbaglia tutto, Dinardi è solo, Dinardi ed è gol, 2-1 Professione Casa, allarga il piattone e batte Mastro Pietro per la seconda volta. Avanza Pistone sulla destra, Pistone punta l'uomo, lo salta, Pistone va col sinistro, Pistone 3-1, anche lui batte Mastro Pietro, grandissimo gol sul palo del portiere. Palla laterale per la Lazio, Striani si gira sul destro, ancora Striani, va col destro, Striani la riapre lui, 3-2, grandissimo gol del numero 7 biancoceleste. Ma se può girare così un giocatore, raga? Riparte il Professione Casa, porta palla adesso, avanza, allarga per Maschietti se la porta sul destro, tiro cross, Mastro Pietro la tiene, la lascia lì e arriva Pistone per il gol del 4-2. Ma cosa ha combinato Mastro Pietro? Gol regalato questo per il Professione Casa. Spinge il Professione Casa, la palla arriva a Dinardi fa tutto da solo e con il sinistro a incrociare batte ancora una volta la Mastro Pietro ed è il gol del 5-2, tutto facile per Bomber Dinardi. Palla per Striani al limite, steso da Iatarola, calcio di punizione, ammonito il difensore del Professione Casa. Il pallone va Striani con il sinistro, c'è la deviazione ed è gol della Lazio. È Boxetto che ha deviato la punizione di Striani. 5-3 per il Professione Casa. Riparte il Professione Casa, Pistone 3 contro 1, Pistone appoggia per Dinardi e non sbaglia mai. Gol del 6-3, Bomber Dinardi ne fa 4 per la Lazio, è notte fonda. Avanzano i biancocelesti, arriva il fischio finale allo Sport City, il Professione Casa batte 6-3 la Lazio, grandissima prestazione degli uomini di casa. Per la Lazio è la quinta sconfitta di fila. Siamo in serie positiva da 4-5 partite, oggi era importante vincere anche per risollevarci anche nella classifica e è andata bene. Comunque anche complimenti a loro che nonostante la classifica dice che sono ultimi, però sono una buona squadra e risaliranno presto secondo me. Sarà che gira un po' tutto storto, giochiamo anche male sinceramente. Un po' di assenze pure si fanno sentire, giocatori importanti come Bettinelli e altri, insomma, giocatori bravi. Niente, ci dice male perché prime 3 azioni 3 gol e quando è così si può fare poco.